Sono Daniele, sono nato con in mano un bicchiere, originario della vecchia Romagna. Sono figlio di Mirto dalla Sardegna, che sposò mia madre Capirigna. Viviamo tutti insieme in una casa in champagne e abbiamo un campanello che fa glang glang. Abbiamo un cane di nome Spritz, una gatta di nome Jean, una piccola uccellina in una gabbia che fa cin cin. Noi non facciamo l'amore, facciamo gli amari. Abbiamo un nonno che dice sempre tiriamo a campari. Mia sorella Calua conosce due negroni che si chiamano Shot e Rum. Insieme alla sua amica Tequila fanno sempre boom boom. Lei mi dice sempre: fratello, si aspetti, ti faccio due bellissimi nipotini moretti. A scuola ero sempre assenzio, mi piaceva solo la Divina Commedia. Avevo una professoressa che era proprio una strega. Mi diceva: se non studi le gambe ti stocco, e a me col terrore in bagno mi venivano short. Ho solo 30 anni ma sembro stravecchio, tutta colpa di mia moglie Margherita. Lei mi ha mollato e mi ha rovinato la vita. Ed ora bevo sempre, prendo sempre le gocce, guardando la sua foto attaccata con lo scotch.